Buongiorno a tutti ragazzi e bentornati sul mio canale. Nel breve video di oggi andiamo a vedere un videogioco su blockchain che gira sull'ecosistema di Cardano e credo forse sia il primo di questo genere, ma se ne conoscete altri commentate tranquillamente il mio video e discutiamone insieme, magari ne analizzerò anche degli altri. Sto parlando di Metadam, che è un gioco play to stake. Andiamo a vedere il suo funzionamento dopo la sigla. Siamo sulla pagina ufficiale di Metadams, raggiungibile all'indirizzo metadas.io. E come dice il titolo, punta a essere il primo metaverse play to stake che gira sulla blockchain di Cardano. Cardano ultimamente sta prendendo sempre più piede grazie anche alla possibilità di lanciare gli smart contract. È una blockchain di terza generazione, molto economica e scalabile. Inoltre il suo ecosistema va veramente a toccare più branche inerenti al mondo blockchain e non solo. Stiamo vedendo la nascita di tantissimi DEX, stiamo vedendo la nascita di tantissimi progetti NFT, soprattutto anche legato al gaming. Iniziamo subito dicendo che per giocare o per sfruttare il play to stake bisogna possedere dei terreni virtuali. C'è già stata una vendita il 5 marzo, i terreni sono limitati, adesso si trovano in vendita sui marketplace NFT che tra l'altro ho già recensito su questo canale, quindi andate a vedervi il video dedicato agli store di Cardano. Una volta acquistato il terreno, per poter giocare, per poter sfruttare il gioco, come dice il nome stesso, play to stake, bisogna andare a delegare, a mettere in stake i nostri ADA. Mettendo in stake degli ADA all'interno del gioco, ovviamente in base allo stake bisognerà andare a prendere delle costruzioni, che vedremo in un secondo momento, ci permetterà di generare della potenza e ci permetterà di generare una rendita passiva. Una volta che si va a mettere in stake delegato ADA, si avrà la possibilità di giocare, creare, plasmare un po' questo ecosistema NFT. Il 5 marzo, come detto precedentemente, è stata fatta una sale delle land che sono ovviamente andata a ruba, come succede spesso in questi eventi, e adesso si possono trovare sugli store esterni. Il gioco in sé deve ancora uscire, possedere una terra anticipatamente permetterà anche di accedere all'alfa del gioco. Metadam non prende nessuna commissione per quanto riguarda lo staking, sta cercando di creare una community democratica atta allo staking e raccogliendo fondi da partnership esterne. Per quanto riguarda le partnership, le possiamo andare a vedere in sovrappensione, MusliSwap, KilledCond, Liquid, Cardax, JPG Store, che è uno store dove vende NFT sulla blockchain di Cardano e dove si possono anche trovare le land in vendita, e tanti progetti che girano per l'appunto su questo ecosistema. Il team in bella vista, come giusto che sia, e vi invito ad andare a verificare i profili e background del team per andare poi a decidere in autonomia se questo progetto è meritevole o meno della vostra attenzione. Su questa pagina avrei preferito dei link diretti ai profili LinkedIn o a delle biografie o dei curriculum per andare poi a verificare l'esatta veridicità delle informazioni, ma purtroppo non le hanno inseriti. Per un attimo il funzionamento, anche se molto semplice, bisogna acquistare le terre, creare il personaggio e andare a gestire le nostre risorse mettendo in stake ADA. Abbiamo le prime costruzioni dove, andando a mettere in stake i nostri ADA, otterremo degli interessi passivi, come ad esempio il DAM Reactor. Mettendo in stake 500 ADA avremo un interesse del 3,6%, gli interessi sono tutti annualizzati. Va da sé che aumentando gli stake, andando a incrementare queste infrastrutture per creare le nostre rendite passive, potremo andare a sommare tutti questi interessi e
ad andare ad annualizzare un'entrata passiva molto interessante. Per poter delegare bisogna utilizzare ovviamente un wallet non custodial. Oltre ad utilizzare queste infrastrutture avremo la possibilità di incrementare ancora le nostre rendite sfruttando e raccogliendo delle risorse in game, come ad esempio il legno, uranio, utilizzare il vento, l'acqua, la sabbia e altre risorse naturali. Nella pagina Bibizza abbiamo i creatori e l'art director, alcune informazioni su di essi, e cliccando su Open Rarity Explorer si va a vedere la collezione NFT che hanno creato. Andando poi sul sito dedicato alla classifica degli NFT su Cardano, OpenSea NFT, possiamo andare a cercare Metadam. Oltre a presentare una classifica generale delle metaverse dei progetti NFT, ci può andare a indicare anche alcune informazioni importanti. Ad oggi, mentre sto registrando il video, Metadam sta perdendo il 46%. È al rank 123 e possiamo vedere alcuni dati come i total asset, il volume tradato, l'ATH per quanto riguarda le sale e il prezzo che si può ottenere. Più sotto possiamo andare a vedere le transazioni dove sono state eseguite. 85 ADA è stato venduto questa land 9 minuti fa su jpg.store. Come potete vedere l'ATH è stato da 850 ADA per una vendita di una land e adesso il floor price si attesta attorno agli 87 ADA. Quindi anche questo sito può andare a indicarci il trend per quanto riguarda un progetto che stiamo osservando. Ad oggi, rispetto per l'appunto a ieri, chi vuole provare a utilizzare questo metaverse e creare una piccola rendita passiva lo può fare con un investimento abbastanza contenuto, tenendo conto circa 87 ADA l'ultima vendita rispetto alle 850 ADA dei giorni precedenti. Ovviamente lo sapete benissimo, non è un consiglio finanziario ma un video educativo che vi mostra l'esistenza di questa possibilità di questo metaverse. Personalmente non mi convince, soprattutto per quanto riguarda gli interessi che vengono generati. Esiste una funzione similare in un altro videogioco dove a seconda di quello che andiamo a comprare può generare un rendimento passivo, però in quel contesto i rendimenti passivi sono variabili. In questo caso mi pare d'aver capito che questi rendimenti siano fissi e chiunque bazzichi un po' sulla DeFi sa benissimo che questi interessi non possono essere fissi e garantiti. Quindi per questo motivo metto un po' in dubbio la validità di questo progetto, però è una mia opinione personale. E finché non mi viene dimostrato al contrario, io non entrerò su questo progetto. Anche se mi attira molto la possibilità di avere un ecosistema che mi generi una rendita passiva sugli ADA che vado a depositare, però mi fa storgere il naso per l'appunto questa entrata fissa. Però ripeto, sono le mie opinioni personali, fate voi le vostre ricerche, magari scoprite qualcosa che non sono riuscito a trovare, anzi se poi avete voglia di commentare il video con le vostre opinioni o sulle informazioni che siete riusciti a trovare, fatemelo sapere. Disponibile anche una roadmap, al momento siamo nella fase poco dopo la creazione delle land, dove deve uscire successivamente il Metadance Alpha. Nei mesi successivi si incentreranno sul Metadance Beta e poi sulla versione 1 di questo metaverse, con l'implementazione delle customizzazioni degli avatar, le land, lo stake e le rewards, per poi finire con la creazione anche di NFT trading e un DEX integrato per il trading. Bene, siamo arrivati anche per oggi alla fine del nostro appuntamento e come sempre spero che il video vi sia piaciuto e lo abbiate trovato utile e interessante. Mi raccomando, se vi piacciono i miei contenuti e volete supportare il mio lavoro, iscrivetevi al canale. È un'azione che implica pochissimi secondi, ma per me ha un valore inestimabile. Inoltre, se avete bisogno di assistenza e molte volte dovuto anche ai miei orari lavorativi, faccio fatica a rispondere a tutti, ma esiste anche la nostra community Telegram dove non rispondo solo io, ma anche altri amministratori e tutta la community che possono darvi una mano qualora abbiate bisogno di assistenza più rapida. Vi ringrazio ancora per il vostro tempo e la vostra attenzione. Ciao a tutti!